E' un gol in grado, l'ha avvisato, ora non può più permettere, che gol signori, che gol! Una giocata perfetta! In posizione invitante dovrebbe anche provare una conclusione di lui, può concludere. Sono di nuovo in vantaggio Dimentichiamo nell'articolo che faccio sapere Che cos'è stato amare, che meraviglia Un tiro eccezionale Non si sono fatti impiedosure Dalla giornata 9 gli avversari Ma adesso il mio giuratore è finito Di qui e dall'alto scappa il bocchiere Un gran gol Initare al meglio le sue doti da dispiazzare Un gol incredibile, pazzesco, straordinario La tua spazio Che tiro Un gol bellissimo Davvero un gol bellissimo Opportunità alla posizione analoga Nel Tens Che meraviglia, un gol splendido Che gol fantastico Un'esecuzione perfetta Comarchi Un gol incredibile Pazzesco Un gol incredibile Un gol bellissimo questo Bellissimo Sicano L'ha guardato e gli ha fatto capire E al prossimo taglio Davvero incredibile Che gol L'esecuzione perfetta Riparando gli sconti Alla prossima scopri Un gol pazzesco La tua spazio Grazie a tutti